offre un'ampia gamma di vaccini. Allora, sostanzialmente le novità quest'anno sono l'introduzione del meningococco B e il meningococco tetravalente coniugato al posto del meningococco C, e poi facciamo anche il vaccino anti-HPV ai 12enni maschili, che normalmente fino all'anno scorso facevamo soltanto alle femmine. Non mi dilungherei tanto sul calendario, andiamo a vedere qualche dato di copertura e vediamo che noi abbiamo delle coperture molto buone, a dire la verità. La Regione Veneto ha abolito, anzi ha sospeso l'obbligo vaccinale per i nati dal 2008. E la Regione Veneto poi ci ha imposto un monitoraggio semestrale delle coperture vaccinali, dell'andamento delle coperture, e questi sono soltanto alcuni dati. Vediamo che le nostre coperture, per esempio per difterite, tetano, polio, epatite, sono sempre molto alte, sono sempre superiori alla soglia del 95%. Per quanto riguarda invece l'HPV, anche questo ha coperture estremamente elevate. Se andiamo a vedere le coperture vaccinali aggiustate a 24 mesi per morbillo, vediamo che la Corte dei nati nel 2008 aveva una copertura molto elevata, quindi quasi al 98%, per i nati nel 2013 invece è scesa al 92%. Se vediamo la cosa dal lato opposto, i dissensi nella nostra azienda sono sempre stati pochissimi. E in questo caso sono gli inadempienti alla vaccinazione antipolio a 24 mesi. E qua vediamo che mentre per la Corte dei nati nel 2008 avevamo uno 0,4% di inadempienti, quindi di dissensi, nel 2013 la percentuale è salita al 6,2%, quindi molto, molto elevata per noi. Quando i genitori non hanno dei dubbi sulla vaccinazione, normalmente intanto si rivolgono al pediatra, ovviamente. Dopodiché hanno un primo contatto con gli assistenti sanitari dei servizi vaccinali e, se lo ritengono, un colloquio con uno dei medici del servizio di igiene pubblica. E noi ci troviamo normalmente di fronte a due tipologie di genitori. Ci sono i genitori che vaccinano e vaccinano senza porsi problemi, i genitori invece che vaccinano ma hanno qualche perplessità, qualche dubbio, e normalmente questi genitori assumono informazioni dal pediatra e eventualmente da noi e si limitano a questo. I genitori invece non vaccinatori sono anche questi di due tipologie. Abbiamo i genitori che tendono a posticipare le vaccinazioni, oppure hanno dei dubbi su alcune e preferiscono farne altre, non tutte quante. E poi ci sono i genitori che invece rifiutano completamente a priori tutte le vaccinazioni. Normalmente i genitori non vaccinatori difficilmente si rivolgono al pediatra, sì, oppure in prima battuta sì, ma di fatto assumono informazioni da naturopati, omeopati e molto dal web. E in effetti in uno studio che è stato fatto nel 2013, pubblicato nel 2013, vediamo che le famiglie che hanno almeno un figlio minorenne, l'80% utilizza internet almeno una volta al giorno, e di questi la metà dichiara di utilizzare internet per cercare dati sanitari, genericamente, non soltanto dati sulle vaccinazioni. E io sono andata a cercare sul web, no? E c'è un dibattito molto vivace sia sui social network, nei blog, ci sono dei forum, e tutti questi sono iniziative private dove in sostanza si chiedono rassicurazioni e si cercano informazioni. Poi ci sono dei siti invece che assolutamente sono contrari alle vaccinazioni. Io ho provato a digitare sul motore di ricerca la parola vaccini e ho trovato qualche articolo di giornale, le definizioni, 5 siti contro le vaccinazioni e due solo siti a favore. Uno di questi siti che ho trovato è mednat.org. Ho aperto la pagina e questo è quello che mi sono trovato davanti. Il sito è curato dal consulente Jean-Paul Vanoli, che si definisce non medico ma naturopata. Lui dice laureato in una università americana, della quale preferisce peraltro non dichiarare il nome.
al di là del discorso vaccini, io su questo sito trovo affermazioni di questo tipo, che vi è un preciso legame tra peccato, trasgressione delle leggi della natura e ammalamento, chiamata malattia, in realtà trattasi di sintomo. Per una persona sana di mente la malattia è un normale processo di autoguarigione. Non ci si ammala per colpa dei germi, dei batteri e dei virus. L'acidosi è la base fisiologica del cancro sulla quale scende lo stress del conflitto spirituale irrisolto. Ora, di fronte a un sito di questo genere non mi soffermo e mi rimetto ai genitori, al buon senso dei genitori. Proseguo e scrivo: i vaccini sono pericolosi, e trovo questo sito che si chiama disinformazione.it, oltre alla verità ufficiale. Una delle cose che trovo sul sito è che senza vaccini in Italia l'epatite B stava scomparendo negli anni prima della vaccinazione. Questo è parzialmente vero, nel senso che dagli anni 80 fino ai 90 l'incidenza di epatite B stava calando, a parte il fatto che si stavano già vaccinando le categorie a rischio. Ma è anche vero che da quando è stata introdotta la vaccinazione su larga scala il tasso di incidenza si è ridotto drasticamente. Proseguo nella ricerca e vedo che digitando i vaccini sono pericolosi, sempre su questo sito trovo affermazioni le più varie. Per esempio, la comunità non deve difendersi dal contagio tetano semplicemente perché non è una malattia contagiosa. Credo che nessun medico abbia mai detto che è una malattia contagiosa, io peraltro. Inoltre questa dottoressa in lettere e filosofia peraltro dice che il tetano non è un virus, e allora perché si continua a usare un vaccino antivirale? Il vaccino del tetano non è un vaccino antivirale, ovviamente. Il sito è curato da un certo Marcello Pamio, diploma di perito elettronico industriale, operatore shiatsu e studente perenne di medicina tradizionale cinese. Sempre sul sito, disinformazione.it, io trovo il link a www.merpola.com, sito curato da un medico. Vado ad aprirlo e trovo una vendita online di prodotti omeopatici, naturali, addirittura alimenti per animali.